24 ore su 24, le notizie corrono più veloci sul web. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronaca di Verona.com. Arrivano i cinesi, che vogliono vedere Venezia, le altre città d'arte, le Dolomiti e il Garda, e per il turismo veneto la stagione 2012 si apre sotto il segno dell'ottimismo, pur di fronte ad una crisi economica che sta pesando sul nostro paese. Gli ospiti che dalla Cina hanno scelto come meta il Veneto a gennaio dell'anno corrente sono aumentati del 163% rispetto allo stesso mese dello scorso anno, con 27.211 arrivi, ponendosi al primo posto fra i turisti stranieri. Ciò significa che sono arrivati più cinesi che tedeschi, austriaci e francesi, ovvero i cittadini provenienti dai tradizionali bacini turistici esteri della prima regione italiana nell'economia dell'ospitalità. I pernottamenti sono stati 1.650.600, con una crescita minima rispetto allo stesso mese dell'anno scorso, percentualmente non valutabile. Il presidente di Confindustria Verona, Andrea Bolla, ha incontrato nella sede dell'associazione il presidente della Federazione delle Imprese Tedesche, Hans-Peter Keitel. La Germania è il primo partner commerciale per Verona, sia per import sia per export, e Verona è in Veneto la prima provincia per volumi di traffico con la Germania, registrando un aumento nel corso del 2011 del 17%. Durante l'incontro, alla quale hanno preso parte anche il sindaco di Verona Flavio Tosi e le imprese della nostra provincia che hanno legami con la Germania, è stato presentato un pacchetto di attività che Confindustria Verona ha avviato per agevolare e sviluppare i contatti con la Germania. Abbiamo pensato quindi di investire su questo asset, mettendo a disposizione delle aziende tedesche che operano già, delle aziende tedesche che vorranno operare, delle aziende italiane che vorranno invece andare a operare in Germania, tutta una serie di servizi, da quelli di alto livello più strategici sull'innovazione o sulle operazioni anche di acquisizione, cosiddette operazioni di M&A, a strumenti più operativi come la standardizzazione di alcuni linguaggi come quello sulle merci pericolosi o sulle codici tecniche, o anche proprio corsi di lingua da poter organizzare in maniera sinergica fra più società. Rifiuti a peso d'oro. Rispetto all'ultimo anno, in Veneto la spesa media annua del servizio di smaltimento di rifiuti solidi urbani è notevolmente aumentata, più 4,7%, rimanendo pur sempre al di sotto di 23 euro della media nazionale, pari a 246 euro. In assoluto in Italia la spesa media annua più alta si registra in Campania, con 378 euro, la più bassa in Molise, con 146,5 euro, a dimostrazione di una marcata differenza tra aree geografiche del paese che trova conferma anche all'interno di una stessa regione. In Veneto, a Venezia, la TIA arriva a costare 346 euro, 118 euro in più della TIA che si paga a Rovigo, 129 euro in più di Treviso, 136 euro in più di Padova, 155 euro in più di Vicenza, 156 euro in più di Belluno e addirittura 170 euro in più di Verona. Gli stranieri rappresentano una risorsa per il territorio del nord-est. Le quasi 100.000 imprese condotte da stranieri producono il 6,4% del PIL del territorio, specie nel settore delle costruzioni, dove il peso dell'attività immigrata è del 18,4%. Nel nord-est si contano complessivamente 581.000 occupati, l'11,6% del totale degli occupati, e 70.000 disoccupati, il 28,1% del totale dei disoccupati. Questi alcuni dei risultati raccolti nel rapporto annuale sull'economia dell'immigrazione realizzato dalla Fondazione Leone Moressa. Nel nord-est le quasi 100.000 imprese condotte da imprenditori stranieri concorrono appunto alla produzione del 6,4% del PIL complessivo dell'area, per un ammontare di 19 miliardi di euro. Ha sequestrato la fidanzata, l'ha picchiata a sangue minacciandola di morte con una pistola e infine l'ha chiusa dentro al bagagliaio. Per questo un 28enne albanese residente a Mansuè è stato arrestato dalla squadra mobile di Treviso, che durante l'esecuzione dell'ordinanza di custodia cautelare nei suoi confronti lo ha trovato anche in possesso di 144 grammi di cocaina. La vittima, una 21enne romena residente a Vicenza, stanca delle continue violenze subite dal compagno, con il quale era andata a convivere nel Trevigiano, aveva deciso di fare il ritorno a casa nell'abitazione della madre.
Solo le PMI sostengono l'export, il contributo delle piccole e medie imprese è pari al 50% delle esportazioni del nostro paese, nei settori tradizionali sale al 70%. Tutti i particolari su industria e finanza. Ore su 24, le notizie corrono più veloci sul web. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronaca di Verona.com.